Ecco le bastardate di fine gita Buccianelli Buccianelli trovi il pallone Buccianelli E un buon in vantaggio 41 sul tramometro Come mai Giorgio si copre? Si vergogna, si commuove Giorgio Il vero cuore io la si copro Ecco il rientro da Braga Buccianelli Guarda che buttate Dai io muovo E poi io Buccianelli Buccianelli Buccianelli